Fluvial Elicoidale Helical Obsolescenza Obsolescence Antiquato Outdated Rottame Rattletrap Biscotto al burro scozzese Shortbread Theofania Theophany Zigote Zygote Galanteria Gentlemanliness Dilagante Invasive Messidoro Messador Metastasi Metastasis Montanista Montanist Muscolosità Muscularity Sottonitrato Subnitrate Contabilità Accountancy Autocraticamente Autocraticamente Autocratically Autocratically Canonista Canonist Vecchio Vecchio Bislacco Giza Azoico Azoic Ginecologia Ginecologia Gynecology Balteo Boldrick Stoccafisso Stockfish Zigolo Giallo Yellowhammer Assegnare Allocate Dialetticamente Dialetticamente Dialectically Dialectically Digressivo Digressive Supposta Suppository Suppository Columbario Columbario Columbarium Zabaione Zabaione Eggnog Zabaione Ermafrodito At the same time Sportiva Sportiva Sportswoman Caudino Caudine Coordinatore Coordinator Music Mujic Mujic Archeano Archean Culturalmente Culturally Palmare Palmare P.D.A. P.D.A. Unicolore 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 Macello Abattoir Annamitico Annamite Annamite Appositamente Appositamente Appositely Autostrada Senza Pedaggio Autostrada F.D.A. Freeway Viscoso Tacky Isterectomia Histerectomy Labello Labello Labellum Masturbarsi Masturbate Masturbate Metanfetamine Protozoi Protozoi Protozoan Etymologist Etymologist Geotropismo Geotropism Geotropism Odometro Odometer Odometer Clonare Clonare Aporia Coan Pluviale Pluvial Infiltrato Infiltrato Snitch Nave stellare Nave stellare Starship Vetri Vedri Windowpane Angolarmente Angolarmente Medi Pagli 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 Grazie a tutti.